Facci vedere come si fa Vi chiedo di darvi una mossa Posso chiedere una cosa? Non c'è proprio cosa fa Dai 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 dai, dopo ce lo fai vedere Dai riusci i prati Un brindisi l'acqua Che sta contando? Un brindisi l'acqua Guarda l'acqua dentro Cavlo dai Si certo papà Intanto è aumentato Il fasecco E' un pasta pasta generale Ecco lo fai così Si Adesso c'ho mezzo bicchiere Che corrente fredda un Scusate Si vabbè risali? Ma che è una finta Ma regà con calma eh Tutto a posto Si si guarda noi siamo comodi proprio Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è No Nardissi per ultima Vabbè io per ultima Ma devo fare la foto Devi fare la foto Valerio No Oh No Viva il secco Viva il secco lato Prosecco salato Buonissimo E' il nuovo trend Insomma Tutto a posto Tutto altra cosa D'assombriaco Dai eh Vieni Vividi come in acqua E' una cosa che vuoi Vieni Tutto lato Dai eh eheehh ahio che me te caccio forza tutto insieme no no prendisi intanto Agorrente ci ha portato via allora io ti dico una cosa di solito a presto si dice addosso ok vai addosso la nuova specialità la prossima volta prendiamo i salvagenti quelli che si sgonfiare per mettere il drink non fate tranquillo per evitare l'onda roma io bevo bevo e sempre bevo bevo come l'america ma ora è in galleggia adesso arriva l'occhiata un po di patatine un piattino ecco ecco